Terza corsa dall'Arcoveggio, confronto per 3 anni sulla distanza del miglio, 2 i ritiri, quelli di Esmeralda Bro e di Edgar Lubi. Restano 10, 1 Elettra Miura TRN, 2 Eclipse Adri, 3 Estanoce, 4 Every Mail, 6 Elvis MP, seconda linea 7 Estoril, 8 Evolassi, 9 Edgar, 10 Esbien MTT, 11 Ergo Lest. In chiusura i favori sono per Elvis MP, per Giovanni Michelotto in sediolo, numero 6 dello schieramento, macchina che comincia ad accelerare. Estanoce veloce con Elvis MP che però in breve passa a condurre. Terza posizione per Elettra Miura. Sulla curva procede in vantaggio Elvis MP nei confronti di Estanoce ed Elettra Miura TRN, mentre più indietro vediamo Eclipse Adri. Numero 2 Eclipse Adri Squalifica per squalificato. Eclipse Adri. Se ne vanno intanto i 400 iniziali in 31,4 con Elvis MP che ha moderato l'andatura. All'esterno cerca di farsi luce Edgar. Edgar raggiunge Estanoce in seconda posizione. E al largo c'è anche Ergolest. Se ne vanno i 600 in un tranquillo 47,9, sempre Elvis MP a fare l'andatura nei confronti di Estanoce. All'esterno si impegna Edgar con in schiena Ergolest, poi anche Esbien MTT, mentre lungo la corda va Estoril. Che precede Evolassi. Tanto il chilometro 1:19,6. Siamo a 500 dall'arrivo con l'attacco da parte di Edgar che tende ad avvantaggiarsi a 400 dalla conclusione. Scende in corda Edgar dopo il paletto dei 400 metri ed affronta al comando la curva conclusiva. Poi in difficoltà ora Elvis MP e allora si fanno luce Ergolest ed Esbien MTT, retta d'arrivo con in vantaggio Edgar. Edgar si difende su Ergolest e Esbien MTT. Sul palo vince ancora Edgar, controllando il finale di Ergolest, quindi più indietro Esbien MTT. Andiamo a rivedere le battute finali con Ergolest che nelle battute conclusive avvicina sensibilmente Edgar, che a questo punto, vedete, è rimontato negli ultimi metri. Il vantaggio è ancora rilevante, quindi sul palo si salva ancora Edgar dal bel finale di Ergolest, mentre al terzo posto chiude Esbien MTT. La vittoria per Edgar e Massimiliano Michelotto. Andrea Sarzetto al training per la scuderia Lagunare.